Rocce e rovi, spine e streghe che strillano la notte Ma io non ho paura, io con le streghe ci faccio botte Credeva fermamente che una volta partito per Cuba vi sarebbe giunto E che una volta giunto avrebbe combattuto Primero la bestialità di imperialismo La speranza di un mondo meccorso In quella terra di Cordova, Argentina Mentre giocavi tra i chiopi e il gero turco Le mucche delle vecchie fattorie, i braccianti Così grande, libera, la sua regia Questa vetro c'è stato in ciascun piano Così grande, libera, la sua regia Con un certo tempo sarà il suo piano Quando sovrai che sono morto Non pronunciare il mio nome Perché si fermero della morte E io riposo Quando sovrai che sono morto Dissi la destranea La sua regia è stata in ciascun piano Se desperta Te scrivo cartas Nell'albero più prezioso della foresta Un leopardo perso fuori della strada delle tagli Donde nunca jamás se lo immaginan C'è Guevara Sul mare azzurro Oscilla lentamente la barca dei migranti Tutti guardano il muro Lì, scolpita nella brezza del vento Stava ferma una figura immobile Vestita con la giacca e le scarpe da caserma Basco e fucile Ma sul muro c'era E Ernesto c'è Guevara E credo di doverti dire Non ti fossi accolto di questo fatto Assorto dai tuoi strani pensieri Ernesto Che sei morto E a 50 anni dall'esecuzione Ernesto Ti do questa notizia conclusiva Che non ci sono più Rivoluzioni Grazie Sì Sì Grazie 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 a tutti